barba nera cappello nero tuta nera gli occhiali da sole neri sembra innocuo ma in realtà è un pilota spietato che miete vittime lasciando banane lungo la strada la leggenda vuole che pronunciando il suo nome con la luna nuova su deserto tartosso in cielo appaia il suo volto illuminato da una luce divina è l'uomo da battere è l'innominabile riuscirai a sconfiggerlo state pronti sta per tornare grazie a tutti